Che ci fossero delle preoccupazioni, sì, ad esempio a Padova, il ricorso alla cassa integrazione, che ci aspettassimo una sberla di questo genere, assolutamente no. Nessuno era preparato a una cosa così grossa e così tsunami. Uno schiaffo, un fulmine a ciel sereno che da Longarone può allargarsi a Macchia d'Olio, allo stabilimento di Santa Maria di Sala e al quartier generale di Padova. Se a Longarone rischiano 472 persone, a Padova gli occupati sono 800 e la preoccupazione nelle assemblee di questa mattina nella Città del Santo e Santa Maria di Sala era palpabile. I sindacati sono al lavoro. Mercoledì prossimo alla Cisla di Mestre, incontro del coordinamento delle rappresentanze di gruppo per decidere le future azioni. Nel frattempo le segreterie hanno interessato il Ministero per il Made in Italy perché si apra un tavolo nazionale, ma non basta. C'è un elemento in più che non è scritto nel comunicato Safilo, che comunica ricavi superiori a 1.000 milioni di euro nel 2022 e un aumento anche della redditività. Nell'incontro che abbiamo avuto giovedì scorso in regione con la presenza dell'assessore regionale, si è anche citata la possibilità di intervenire con una non finanziamento, con un investimento su Padova in automazione. Chiaramente è una cosa che ci interessa, ma non ha mancato di sottolineare che questo investimento potrebbe avere o avrà delle ricadute. Per cui a Padova, abbiamo fatto questa mattina le assemblee, la sensazione è ben chiara che Longarone è solo l'inizio